Nel 31esimo turno valevole per il girone C di Serie C sono solamente tre le affermazioni casalinghe di giornata, nonché quelle di Juve Stabia, Picerno e Turris. Cade nel derby il Cerignola, frena invece il Foggia che al Viviani di Potenza non va oltre l'1-1. A portarsi in vantaggio sono gli uomini di Mirko Cudini che abbattono il muro dei campani al 73esimo grazie al preciso destro di Tascone ben servito da Tonin e alla sua prima esultanza in maglia rossonera. A pareggiare i conti per la squadra di casa è il neoentrato Capasso che al minuto 80 si mette in proprio e dal limite trova la rete. Clamorosa però la papera del portiere Perina, protagonista tuttavia di una gran prestazione con diverse parate che avevano tenuto a galla i suoi. A distanza di quasi due mesi torna ai tre punti il Monopoli che si impone per 3-1 nel derby del Monterisi contro l'Audace Cerignola. Avanti proprio il gialloblu al 27esimo col sigillo di Vutai. Gran lavoro di Malcore, botta potente di Tascone e tappin vincente dell'attaccante albanese sulla corta respinta di Gelmi. Dura appena sei giri di lancette l'1-0 degli Ofantini perché al 33 ristabilisce il punteggio Tommasini che dai 30 metri sfodera un gran destro dove non può nulla Krapikas. Inizia alla grande il secondo tempo la squadra biancoverde, dialogo Grandolfo Borello, assist il primo e finalizzazione del secondo che la mette dentro eludendo anche la marcatura di Vicentin. In pieno recupero ecco anche il gol dell'ex di Franco Sosa che ben imbeccato da Ardizzoni si vola verso la porta e cala il tris al 93esimo. Quarta vittoria consecutiva per la capolista Juve Stabia che al 20 supera il Taranto per 2-1. Doppio vantaggio, giallo-blu firmato Adorante in 3 minuti. L'attaccante scuola Inter prima risponde presente su una ribattuta scaturita dal tiro di Romeo al 52esimo, poi al 55esimo opera una perfetta scelta di tempo sullo spiovente da punizione di Mignanelli e di testa batte ancora. Così Vannucchi al minuto 71 la rete che accorcia le distanze per gli ospiti la sigla Simeri che trova la zuccata vincente sul preciso cross ad opera di Luciani. Uno a uno tra Benevento e Messina allo stadio Ciro Vigorito. La sbloccano i Sanniti alla mezz'ora. Corner di Camillo Ciano, conclusione da fuori di Nardi e deviazione a beffare Fumagalli da parte di Lanini. La prodezza di Frisenna evita il KO alla squadra di Modica. Grandissima parabola del centrocampista, sfera nel 7 e pale ha ribattuto al 90esimo. Vince di misura la Turris che si aggiudica il derby campano contro la Casertana allo stadio Liguori. A regalare il successo ai corallini è Contessa al minuto 34. Destro, dalla distanza di Scaccabarozzi, palla vagante in area e tapin sotto porta che vale 3 punti preziosi in chiave salvezza. Brutto scivolone interno del Crotone che allo stadio Ezio Scida cade 3-1 contro il Latina. Capanni la sblocca poco dopo l'ora di gioco confezionando in rete un preciso traversone dalla destra. Al 70esimo giunge il raddoppio laziale con Mazzocco che recupera palla e da fuori la indirizza alla sinistra del portiere Dini. Grazie all'assolo di Fella il Latina cala anche il tris al minuto 81. L'attaccante parte palla al piede indisturbato e due mesi dopo torna così ad esultare. Al 90esimo la rete della bandiera per il rossoblu, la sigla quindi Guido Gomez che riceve in verticale e col destro super guadagno. Interrompe il suo digiuno di vittorie il Picerno che allo stadio Curcio vince 5-1 col Monterosi. Apre le danze Sant'Arcangelo reattivo nel depositare la sfera da due passi sul tracciante ad opera di Pagliai. Albadoro fa quindi 2-0 al secondo minuto della ripresa. Staffilata di Albertini, respinta di Forte e tapin dell'ex Avellino sulla ribattuta. Tenta di riaprire i giochi la squadra di Scazzola al 57esimo, imbucata da parte di Sini, suggerimento corto di Scarsella e destro vincente di Eusepi. Quella di Longo però ne ha di più e trova altre tre reti chiudendo di fatti la pratica. La prima di queste è la sigla Cico che al 68esimo sui sviluppi di un calcio d'angolo è ben appostato sul secondo palo in sacca. 7 minuti dopo ecco anche il poker lucano. Pitarresi innesca in area Esposito, quest'ultimo con l'esterno non perdona. 94esimo minuto, cinquina firmata Cico. Cross di Novella e acrobazia perfetta del classe 98 che trova quindi la sua doppietta personale.
Sono tre gli 0-0 di giornata, tra cui quello della nuova Arredo Arena tra Virtus Francavilla e Avellino. Quinto risultato utile consecutivo casalingo per la formazione pugliese, terz'ultima quota 27. Quarto pareggio in trasferta invece per la squadra di Michele Pazienza, quarta classificata con 54 punti all'attivo. Finisce a reti bianche anche il match tra Catania e Potenza allo stadio Massimino. Quarto match senza vittorie per i rossazzurri, appaiati al quindicesimo posto con 36 punti. Secondo segno X nelle ultime tre invece per i lucani, un gradino sopra con un punto in più. Pareggio ad occhiali, infine, in Brindisi Giuliano allo stadio Fanuzzi con i biancazzurri. Fanalino di coda con 19 punti e al secondo pareggio consecutivo il team di Bertotto. Al contrario, ottavo classificato a quota 46, al terzo risultato utile consecutivo.